E volevamo concludere questo Natale dedicando questo bellissimo spettacolo ai più giovani, a quelli che rappresentano il futuro della nostra città. E credo che l'abbiamo fatto nel modo più bello. Io ringrazio Antonio De Tuma, che è un cerignolano che lavora per Cerignola. Ringrazio Veronica. Io non vi rubo altro tempo perché ho visto una villa piena di tanta gioia e tanta liga. Quindi non vedo l'ora anch'io di ascoltare Critico, di ascoltare Sciade. Quindi buona serata a tutti e buon divertimento! Oh ma che vice sindaco avete? Straordinario, con un entusiasmo incredibile! Ho avuto troppo tempo, ma avevo spreghato tanto, perché a te stai in giù, mai più. Capire che hai fallito avendo due figli davanti, far finta di niente perché trascuriamo tutto e mi siamo amore e odio, fino a perdermi il gusto, è giusto! Io ho avuto troppo tempo, ma ho spreghato tanto, per vivere a te stai in giù, mai più. Le mie parole suonano, spostate un po' se gli occhi vuoi, se chiudi gli occhi puoi salvarti, per andare dove vuoi. Io non so quanto è difficile cambiare ciò che sei. Grazie davvero di cuore, ti sono stati da un po' se gli occhi puoi? Passa in giro un secondo! Ma facciamo una cosa, lo chiamiamo tutti insieme! Sade! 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 Se è questo che cazzo, se siamo cazzo, partiamo direttamente in giù! Dico bene ma se mi chiedi come va va bene, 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 ma non benissimo! Cerco lavoro ma ho fatto l'artistico, bene ma non benissimo! Dice se è incesso ma simpaticissimo, bene ma non benissimo! Sul suo profilo scrive con il servissimo, bene ma non benissimo! Dico bene ma se mi chiedi come va va bene, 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 ma non benissimo! Di più! Bene, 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 bene! Sono felissimo! Dico che parto per un viaggio mistico, ma Cerignola spacchiamo tantissimo! Buonasera a tutti, come va? Oh, fa freschino stasera! Il cuore, tu non aveva pensato, a quello che c'è stato Pensavo al nostro futuro, come sempre, e si può pure In fondo al nostro pensiero, è durato meno di niente Magari a te, la prima è così Stasera se ritorno da te, ti spingo e mi si stringe il cuore Io che tenevo un posto per te, mi lascia e non mi lasci stare Stiamo con tutte le mani al cielo, facciamo grinta Che Cerignola diventi Detroit! Vai Giorno! Il tuo cuore, l'allegria, ma carena Il tuo cuore, l'allegria, e cosa buona Balla il tuo cuore, l'allegria, ma carena Oh, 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 oh Senti sciade che quando fa freestyle porta all'intrattenimento Faccio un po' di modello che ci sentono in Salento Prima che ti faccio quando vengo a Cerignola Io non faccio freestyle, io mi faccio a scuola Dimmi che suona, ma sopra il banco stai votendo contro l'uomo Dico Armando Paradona, perché stai sbagliando? Davvero, sei vestito così male che il tuo sinistra è cieco È cieco, questo se la crede Ti faccio scuola guida perché non ci vede Prima che ti faccio non ce n'è Ho così talento che non ho le giocche di pelle ma di perè Senti come suona, sciade più critica nella zona Abbiamo spaccato tutto e lo sai che non ce n'è Stasera dietro 1, 2, 3 Fratelli Grazie a tutti Grazie a tutti